Amici dei Custodi della Memoria, ci troviamo a pochi chilometri da Carbonia. Questa è la frazione di Carbonia, Cortoghiana. A Cortoghiana c'è una pineta fantastica che praticamente custodisce un tesoro archeologico inestimabile. Praticamente all'interno di questa pineta è venuto fuori un'area archeologica incredibile e noi cercheremo di fare in poche tappe, 4 o 5, l'escursus di tutte queste meraviglie che hanno trovato. Ci riferiamo a due domus de Janas, un nuraghe, una tomba di giganti e 2 rappresentazioni di capanne. Seguiteci e non ve ne pentirete. Ciao, a presto! Per quanto riguarda la domus de Janas ci si arriva molto facilmente ed eccola qui. Si vede anche ben scavata l'area sacra, l'area sacra antistante, che dovrebbe contenere anche delle coppelle. Pare che ci sia un'altra domus de Janas che risulta essere una cantina di un'abitazione qui vicino. Ora cercheremo anche di indagare su questa. Peccato che questa domus de Janas sia completamente sott'acqua, bicellulare. Abbiamo visto con anzi ve lo faccio vedere, che l'acqua arriva a circa 70 centimetri. Vedete? Una settantina di centimetri. Ok, grazie. E per quanto riguarda invece la fine della domus si va per altri forse 90 centimetri, 1,5 metri. Peccato. Ora andiamo alla ricerca della tomba di giganti e poi del nuraghe. Per quanto riguarda la seconda domus, abbiamo avuto la fortuna di incontrare un abitante di Cortoghiana che ci ha indicato l'ubicazione di questa domus, che praticamente negli anni 50 era sotto la cantina di Zio Scottu. Incredibile. Questa è l'altra domus de Janas di questo complesso archeologico Corona Maria, incredibile. Noi entriamo, ci stanno facendo già luce, eccola qua, già un loculo, una nicchia a sinistra, anche qui accenno di falsa porta, incredibile questo loculo straordinario. Qui sotto qui sopra cioè c'era l'abitazione di Zio Scottu, che ha avuto modo di costruire la sua casa negli anni 50, ma forse anche prima. Ciao Ade, ciao Rebi, ciao Monica. Straordinaria questa domus de Janas, la seconda di questo complesso archeologico straordinario. Straordinario, ragazzi. Ora noi andiamo alla ricerca della tomba di giganti. A tra poco. Camminando verso nord, ecco la terza tappa di questo piccolo viaggio all'interno dell'area archeologica di Corona Maria. Vi ricordo, siamo in territorio di Cortoghiana, una frazione di Carbonia. Questa era la capanna, una delle 2 che praticamente hanno fatto affiorare da pochissimo il residente della zona. Hanno sempre parlato di piccoli spuntoni di roccia che poi alla fine si sono rivelati essere le capanne nuragiche, e come potete vedere poi alla sinistra della capanna, ovviamente, ecco qua la terra di riporto. Una volta scavato si doveva accumulare tutta la terra accumulata, quindi la capanna nuragica che ovviamente doveva avere un nuraghe vicino. Non dico ovviamente, ma comunque solitamente succede così. E il nuraghe l'abbiamo già individuato e sarà la quarta tappa di questo viaggio, che si concluderà con la quinta tappa, la tomba dei giganti, che abbiamo già individuato e stiamo andando a filmare. Quindi, dopo aver visto la prima domus de Janas, dopo aver visto la seconda domus de Janas, dopo aver visto le capanne, siamo saliti in questa piccola altura della pineta di Corona Maria, perché qui c'era il nuraghe. C'era il nuraghe Corona Maria. Praticamente in questo caso non è rimasto nulla se non quei conci che vedete lì, che formavano il nuraghe di Corona Maria. È un peccato perché sarebbe stato il fiore all'occhiello
se ci fosse stato anche il nuraga al completo, ma pazienza, ci accontentiamo così, anche perché adesso vi farò vedere la quinta tappa di questo meraviglioso viaggio. È un po' se posso mettere a fuoco tutto quello che circonda la pineta di Cortoghiana, frazioni di Carbonia. Sta arrivando anche la pioggia, come al solito nelle nostre gite. Andiamo a vedere la tomba dei giganti, l'ultima tappa di questo piccolo viaggio che si sta rivelando avvincente. E adesso ve lo faccio vedere. Prima vi faccio vedere questa meravigliosa coppella. È la tomba di giganti, ragazzi. Quest'area ha anche una tomba di giganti, incredibile. Corona Maria, in territorio di Cortoghiana. Ciao Ade. Bellissima questa tomba di giganti, orientata verso nord-sud, anzi scusatemi, sì, nord-sud. L'esedra, diciamo, dai, accettabile, conservata abbastanza bene, straordinaria. E poi si entra con un'altra piccola nicchia qui sulla destra, straordinaria, e poi si va nel corpo tombale. I filari sembravano aggettanti, qualcuno è caduto. Gli abitanti di questo luogo ci dicono che niente, bisogna ringraziare la soprintendenza perché ha pulito tutto, ha fatto pulire tutto e ha fatto venire fuori tutte queste bellezze. Io sono dell'avviso che qua ci sia tantissimo altro da scoprire. Speriamo. Allora, da Cortoghiana è tutto per il Custode della Memoria. Ciao a tutti!